Quando se pensa all'intiara d'anni, da quando questa scricciola del mondo ruzzica meglio cielo, quando se guarda meglio firmamento allo spredlucicate mille stelle, che perdi e testo-fruni trindano col sorrino senza pugno, quando se pensa che l'uomo a terra si muo' un'unino, un'aima di chi sopra, un'unino che un attimo s'afficcia e poi si smorza, uno per chi si sforza di tenere duro e di campare cent'anni, la vita è non vena, è non zuffio l'evento, carina, bassa, che con le pelle. Ma dimmi tu, mille e duecento mesi, esso c'è tanto. La vita è tanto breve, io giorno così curto, mambo fatte in guarnasse la madina, che già la sera è scurto, e di ventiquattro ore che tenivo, otto ce ne dormivo e l'arri ne passino a piedicare. Per far capire alla gente il suo mistero, casuno lo fa bene, punta per cosa, lo resto della vita, punta per cosa.